Ho visto Maradona Mentre sto al computer e sulla chat scherzo con un mio amico Sul mio telefonino Vincenzo, mio figlio, giornalista della gazzetta dello spot Mi scrive, pa, è morto Maradona Forse è qualcuno che vuole scherzare, vince, gli ho risposto Purtroppo è una notizia certa, abbiamo già verificato Chiedo scusa a mio figlio, ti chiamo dopo, gli dico Non volevo che mi sentisse piangere, e così ho riattaccato Mi trema il cuore, piango e poi piango ancora È morto l'Eterno, il Dio del calcio, l'inarrivabile La leggenda di tutte le leggende, Diego Armando Maradona Il campione di tutti noi che l'abbiamo amato Quello che tutti i bambini sognavano di diventare Maradona, ti ha tradito il tuo cuore grande Si è fermato e ha fatto fermare tutto il mondo Mi inchino davanti a te, caro Diego, ragazzo del barrio Che sei diventato re del riscatto mondiale Grazie Diego, grazie ancora per quello che sei stato E sarai per sempre, perché tu sarai immortale E concludivo con Buon viaggio amico mio, ti posso in pace Attendiamo naturalmente che venga battuto questo calcio di punizione Piede sulla palla, la specie, parte il tiro Rete! Rete! Maradona ha segnato Magnifico calcio di punizione Da parte della formazione napoletana Il Napoli è passato in ventaggio Proprio Questo gol alla Juventus Che è andato verso il suo pubblico napoletano Cosa ha pensato? Che colore è il gol? Il gol, sì Il colore è assurro È assurro per tutta la gente Campio, campio, campio Tu non lo sai come hai fatto Il buon mio cuore è me distrutto È me struttato dall'intrasato Non so ne che non so ne giù Due mari si incontrano Due tere si astreggono Due lingue si parlano E ogni parola dice Come si è stata grande Ricordo se scendete Bandiere che cantono Fenestre che piacciono È tutto attorno, sapete Non si sente a distanza Tutto il mondo è una stanza Una stanza che ne può chiedere Campio, campio, campio Campio, campio, campio Tu sono poche e tutti quanti Tu sono poche e tutti quanti Che hanno scritto E tutti quanti hanno scritto E tutti quanti hanno scritto E per dare l'ultimo abbraccio Tu giuro non ti scordo più E per dare l'ultimo abbraccio Mi non ti scordo più La scuola è un'azienda E per dare l'ultimo abbraccio E per dare l'ultimo abbraccio E per dare l'ultimo abbraccio E per fare l'ultimo abbraccio Grazie per la visione!